Oh Mattia! Oh Mattia! Oh Mattia! Oh Mattia! Oh Mattia! Oh Mattia! Che vuoi ricicare un bello? Che c'è la birra fuori? E ando stai magari io, ok? Dita per me? No, ma signori faccio mentire Se guido non bevo e sai che devo guidare Matteo Oh! Quevere! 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 Pronto Vanni, dimmi tutto! Tutto! Ragazzi, venitemi a figliare Si, una parola! Ma non è che sei Giovanni? Vanni, dacci la tua posizione che ti veniamo a prendere La mia posizione? Che dove è il sogno? As neue volte Lo rocky Che dove è un sogno? Che dove è il delenito? Chi, una parola! Che dev服, che veniva! Che via cello! Grazie a tutti